è meglio quando ho partito tutto accelerato così sai si va a rompere così vai vai sinistra 150 va nel cano non muoio il primo giro capisci la macchina su invito sinistro stacca per sinistra-destra veloce qua è muto dopo subito sinistra-destra sinistra-2 subito 50-destra-3 in sinistra-2 vai sinistra-3 due tempi 50 tornante-destra vai 100 bravo pita-via bravo destra-3 più 30 invito destro in sinistra-3 lunga-lunga vai vai bravo occhio chiude la fine per subito-destra-2 subito-destra-2 gira in sinistra-3 più occhio-2 vai vai 100 sinistra-4 apri apri tutto apri tutto apri apri e ti marcia vai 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 non la sinistra-invito sinistro sinistra-destra-veloce subito-sinistra-2 subito-2 frena già frena anticipala sennò te rovini così destra-3 in sinistra-2 subito dai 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 vai vai bravo apri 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 sinistra-3 due tempi vai bravo a metà accelera tutto vai bravo tornante-destra vai apri vai bravo sinistra-3 in vita a destra e in sinistra c'è lunga lunga vai bravo vai vai diritto vai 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 apri diritto lunga lunga dai occhio-me tò molla qua perchè sennò te dirà fuori anticipa-rimani a sinistra destra vai sinistra 3 vai 100 per sinistra 4 vai metti a terza apri tutto vai apri apri il piede tutta via metti a terza fa lasciare vai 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 accelera già si sinistra destra subito sinistra 2 subito 2 subito 2 bravissimi no qua ti conviene mettiamo prima destra 3 in sinistra 2 vai fa lasciare a metà apri tutto a metà apri tutto tornante destro vai destra 3 vai apri tutto apri tutto apri tutto lassata scorrere punta dritto e vai tutto vai tutto ma tutto accelera accelera vai qua sacrifica all'ingresso da seconda quando chiude e rimani tutto a sinistra bravo destra vai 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 apri tutto vai accelera tutto apri tutto apri tutto apri tutto vai terza lascia la cira accelera vai comincia a frenare mentre prima a frena prima lascia la cira E vabbè, ciò di fare. E che cazzo ne sa ci vado? E no, ma sta a pensare che ti spiegava, non sta a contare. Però non potremmo sicuramente. Ma tu ci cazzo ne faccio? Ma tu ci cazzo ne faccio? Caro però, porco Dio, sennò me lo tagliamo. Buono, porco Dio, velocemente la terza. Ma che cazzo non c'è tutti i piedi? Ahahahah! Buono, eh? Ahahahah! Ahahahah! Eh, sei diventato la turbina, amò. Vai così, vai. Adesso, se no sta l'acqua di male. Acqua è sacrifica e poi apri. Come va bene. Allora, vai, vai, vai. Ahahahah! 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 Ehi! Vai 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 vai! Grazie a tutti.